Opera scritta dalla Divina Sapienza per gli eletti degli ultimi tempi. 12 luglio 2011. Eletti, amici cari, rimanete in me e io resto in voi. Sposa cara, gli uomini fanno molti progetti sia se hanno me nel cuore, sia se questo non è. Vedi come essi spesso non si realizzano? Mi dici adorato, questo vedo, ma di questo non mi do pensiero. Ecco quello che dico a me stessa, quando un progetto non va in porto, dico Dio, che guida la mia esistenza, Dio, che adoro giorno e notte, così è voluto. Accetto ogni cosa venga dal tuo cuore. Sposa cara, questo è l'atteggiamento da tenere sempre. Fate pure i vostri progetti, uomini della terra, faccio andare in porto soltanto quelli che servono al mio. Sposa cara, porta le mie parole al mondo, di e gli uomini, che si preparino a vedere realizzati solo pochi dei loro piani e si preparino a fare ogni cosa secondo la mia volontà. Mi dici signore adorato, quello che tu vuoi sia, vada in porto solo il tuo progetto, perché so che è di grande amore, di grande tenerezza. Noi, piccoli più piccoli, siamo ai tuoi piedi, adoranti, e ti diciamo con voce tremante, ma felice compi, dolce amore, compi il tuo progetto. A pieno si compia, nei nostri giorni si compia, perché è sublime e meraviglioso quello che hai preparato per coloro che ti restano fedeli in ogni situazione sia nel momento della gioia sia in quello della pena. Dolce Gesù, negli intimi colloqui mi hai parlato a lungo in questi anni meravigliosi di amore, ti sei degnato di svelarmi tanti segreti, che l'umanità ancora non conosce. Sono restata felice ed emozionata per le meraviglie, che tu, Santissimo, hai riservato a questo tempo. Nel cuore ho detto Dio ha dato a questo tempo presente, un valore unico e speciale. Sia benedetto il suo nome, sia benedetto il suo progetto, sia benedetto il suo pensiero. Nelle tue rivelazioni, dolce amore, vi sono cose bellissime, tanto da riempire il cuore di viva gioia e grande emozione, ma vi sono anche cose terribili per l'umanità indocile. Ti supplico, dolce amore, prima di passare alla perfetta giustizia, che pure è in te, Gesù, elargisci il fiume della tua infinita misericordia, ognuno si bagni in questo fiume sublime e nessuno resti freddo davanti alla tua meravigliosa tenerezza. Sposa cara, benedetto che elargisco il fiume della mia misericordia, tutti vedano scorrere questo fiume e si immergano in esso. Dimmi, amata sposa posso fare di più di quanto già stia facendo per la salvezza delle anime? Mi dici adorato, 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 tu sei l'amore ed ogni pensiero è di amore, ogni progetto è di amore. Attua i tuoi progetti, Santissimo, attuali tutti e rinnova, Santissimo, la faccia della terra. Permettimi di restare in adorazione vicino al tuo cuore Santissimo. Resta, sposa cara, resta, tale è il posto, che ti ho assegnato. Vi amo tutti. Ti amo. Gesù